Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo un trio nostrano che condensa quanto di più estremo ci sia in musica in un disco personale e onesto. Rabbia, disperazione, sofferenza. Sono queste le ragioni musicali su cui si basano gli Spiral Wounds. Band di recente formazione con membri sparsi tra Sardegna e Calabria, ha esordito lo scorso anno con un EP omonimo. Risale invece allo scorso 24 agosto il debutto sulla lunga distanza, Shadows, un album in cui gli Spiral Wounds mostrano qualche talento e una propria personalità. Come già detto, il loro immaginario è fatto per esplicita ammissione di devastazione, disagio, morte e sconforto. Sono le tematiche su cui si basano i testi, ma la musica aggiunge anche una grandissima componente di rabbia e di aggressività. Il mezzo per suscitarle è un death metal sui generis, che pesca dall'incarnazione classica come da quella moderna e non disdegna qualche incursione nel melodeath. In più, gli Spiral Wounds le affiancano una vena black che rende il loro suono più acido e abrasivo. In Shadows sono presenti anche influssi soprattutto punk, oltre che sludge e doom a tratti. Non rendono solo il suono più personale, ma anche tagliente e nichilista, un compito che al trio nostrano riesce piuttosto bene. In effetti, lungo le 10 tracce del disco, il gruppo riesce a spargere negatività in maniera efficace, almeno di solito. Il songwriting è di buon livello medio, dimostra che gli Spiral Wounds hanno le idee chiare su cosa vogliono evocare e spesso ci riescono, anche al di là di qualche caduta di stile, magari non tremenda, ma che rende Shadows meno compatto nel complesso. Questo è il difetto principale del disco, insieme a un filo di omogeneità e soprattutto alla registrazione. Molto grezza, in parte limita la resa effettiva della musica del trio, specie quando punta su riff pesanti invece che sulle atmosfere o sull'aggressività. Sono problemi che non si possono ignorare. In fondo però non castrano troppo un lavoro che anche così scorre bene, in cui buona parte delle canzoni ha almeno uno spunto che si lasci ricordare. Alcuni di essi rimangono bene in mente, come in Dead Painted in the Face, con una melodia di base quasi orecchiabile della chitarra di Sandro che non le impedisce però di essere angosciosa. Ma funzionano bene anche i pezzi più selvaggi, come la opener Beneath the Mud, veloce e violenta tra momenti punk e black più presenti che nella media del disco, corredati dallo scream distorto di Tato, cantante già incontrato nella vecchia webzine al microfono di Antipathic e Defecate. O come So I Die, dissonante al massimo tra momenti lenti, allucinanti e fughe che lo sono anche di più. Impossibile infine non citare la conclusiva Shadow of the Murderous Death, lunga traccia finale che raccoglie tutto il meglio espresso dal gruppo, sia sul lato più melodico che su quello più aggressivo. Chiude in bellezza un album forse non eccelso ma onesto, ben realizzato e di intrattenimento nella sua negatività. Forse è vero che da un lato gli Spiral Wounds devono ancora regolare bene la propria formula, dall'altro però Shadows è già un gradino sopra alla media del metal estremo, in cui spesso non si hanno neppure lo stile personale e l'ispirazione del trio nostrano. Perciò, se ami l'estremismo in musica e non cerchi il capolavoro a tutti i costi, noi ti consigliamo di concedere loro almeno un ascolto. Voto finale di Heavy Metal Heaven 76 su 100. Anche per stavolta è tutto. Se hai apprezzato il video puoi mettere il like, condividerlo e commentarlo. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al nostro canale e attivare la campanella delle notifiche per rimanere sempre al passo con i contenuti pubblicati da noi ogni settimana. Infine vieni pure a trovarci su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi il link qui sotto in descrizione. Ci vediamo la prossima volta.